Si sono presentati sul parco mezzi nudi, con un abbigliamento troppo assurdo per essere vero, tra cappelli da marinaio, copricapi pelosi, bretelle, cappelli da pescatore, canottiere e perfino un'incudine piazzata sul palco. Sono gli Steven Seagars, la band finlandese che è stata protagonista nei giorni scorsi in piazza Paola Rivergaro per l'evento Il Riposo di Augusto. L'iniziativa, organizzata dall'associazione giovanile River Life in collaborazione con il comune, ha fatto il botto. Migliaia di persone si sono riversate in piazza con un'affluenza davvero da record, con fan provenienti anche da Verona, Lodi, Pavia, Cremona, Cesena, per questa unica data italiana della band. Sul palco, i cinque ragazzi non hanno risparmiato in originalità, eseguendo alcuni dei maggiori successi hard rock e metal con un arraggiamento country, dove il banjo si sostituisce alla chitarra elettrica. Una serata difficile da dimenticare, che è piaciuta a tutte le fasce d'età. Grazie a tutti! Grazie a tutti!